Un incontro qui del Rotary sul mare e le microplastiche che prevede anche una partecipazione di una persona importante, di uno Sì, scrittore importante che poi sì. ci presenterai, Presidente. Sì, è un ospite decisamente importante, è un amico, però è un personaggio pubblico, lui è ambasciatore per l'ambiente, dell'ambiente. È famoso anche con il nomignolo di navigatore solitario, perché? Perché nelle sue avventure lui è da solo con il suo gommone, tenete conto che da Palermo lui è riuscito a raggiungere la lontana Los Angeles in gommone, quindi per me personalmente ma anche per il club è motivo di orgoglio averlo stasera qua come ospite, e con l'occasione appunto parleremo anche delle problematiche del mare, delle brutture che ahimè ci sono nei nostri mari. Lei si è speso particolarmente verso questo tema del plastic free, insomma, Sì, del non sì, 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 inquinamento con precedenti iniziative che sì, ha già sì, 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 fatto. sì, già abbiamo fatto delle iniziative a luglio con il pesce mangiaplastica, che è stato collocato qui sul lungomare di San Leone, e a seguire poi c'è stata un'altra attività, abbiamo raccolto la plastica che ahimè viene buttata in maniera incivile, mi duole dirlo, nella nostra spiaggia, per un'intera domenica abbiamo pulito quelle spiagge, e ora a chiusura dell'estate abbiamo questa ospitata importante. Questa esperienza ad Agrigento al Rotary per raccontare appunto le sue avventure sicuramente particolari. Ce le racconti? Avventure in gommone, ho girato, tantomeno la parte occidentale del mondo, ho fatto parecchie missioni, da Palermo Caponord, Palermo Los Angeles, Palermo New York, Palermo Brasile, e per me è un onore essere qua. Io sono ambasciatore del distretto, ma sono anche un amico di Peppe, appunto, che è il presidente del Rotary di Agrigento, con cui parleremo di mare, parleremo di attenzione verso le microplastiche, e ci confrontiamo insieme per vedere che cosa si può fare nel quotidiano, poi fondamentalmente, perché tutti noi purtroppo vivendo inquiniamo, ma vivendo possiamo anche inquinare meno, ed è questo un po' dobbiamo focalizzarci su questo. Se si va in spiaggia, portiamoci indietro la plastica per poterla riciclare. Se dobbiamo, come dire, andare nel centro storico, dobbiamo fare 500 metri, lasciamo pure la macchina lì, facciamo due passi a piedi. Piccole cose che insomma tutti noi conosciamo e che possono essere utili per quella famosa goccia in mezzo all'oceano. Qualcosa che l'ha particolarmente colpita durante questo suo navigare solitario? Ma allora, io nel Los Angeles ho fatto l'Atlantico nella realtà in compagnia con degli ospiti particolari, poi tutto il Pacifico in solitario. Diciamo che cosa mi ha colpito? Mi ha colpito quelli che poi sono i risultati fatti con l'IZS e con l'Aten Center dell'Università di Palermo, i risultati dei prelievi delle acque che poi abbiamo analizzato, che purtroppo sono peggiori a quelle del 2019 durante la traversata Palermo-New York, e questo è veramente un problema. Dobbiamo invertire questa marcia. Quindi facciamo un appello a mantenere le nostre spiagge, le nostre coste più pulite. Assolutamente, cerchiamo veramente di fare nel quotidiano tutto il possibile per, ripeto, questa famosa goccia in mezzo all'oceano.